Today we eat dipped by breadcrumbs prawns with rosemary and fusion of Sicilian cheese with puree of Sicilian tomatoes. The ingredients we need are oil of first quality olive, Mediterranean prawns, rosemary, Sicilian cheese, liquid cream, Sicilian tomatoes. Let's start now. Let's fuse the Sicilian cheese and puree of Sicilian tomatoes. Let's cut the Sicilian cheese. Let's steam it. And let's add some liquid cream. Let's drain it slightly. Let's melt it. This is our puree of tomatoes. And we have prepared it browning in the frying pan. Some minced garlic. Some cooking soup. Some oil of first quality olive and whipping everything. Now let's fry the prawns with rosemary. Let's dip it in breadcrumbs into the rosemary. Now let's take them from the frying pan and let's put them into a blotting paper in order to let dry the oil and exceeding. Let's put it into the plate. Let's put into the plate our fusion prepared before. The prawns, the puree, and some flowers of coriander. A streak of oil. The dish is ready. Impaniamo il nostro rosmarino. Figlia perché non balli e mamma non posso ballare che mi manca ogni donna per poter comparire o se ne cola già resto io a me ne cola già rogno io e la mamma tutta briata che la figlia dispenata che mi è stata mi ricordata contenta della figlia mia. Adesso li togliamo dalla nostra padella e li mettiamo su carta assorbente per far asciugare l'olio in eccesso. Mettiamo sul piatto. Mettiamo la nostra fonduta. Nostri scampi. Manca la scarpina per poter comparire pozzo ne colla ci rispondio a scarpina ci rogno io e la mamma tutta briata che aveva la figlia stenata che mi gettata mi riconnata casettata il nostro culì contenta della figlia mia e figlia perché non balle mamma non e un po' di fiori di coriandolo. Che te manca un reggipetto per poter comparire Filo d'olio. Un reggipetto ci rogno io e la mamma tutta briata che aveva la figlia Il piatto è pronto. Buon appetito. casettata scarpenata